Spreka Box Blast, go, retta, chat, chat, go! Fausto, a te lo beledit. Mi ha il lavoro migo la domenica. Le trentanche che ho provo, ma mi ha neanche il cuore. Vabbè fuori, adesso provo a parlarni con chi l'ha. Le lignere nuove. Eh, gli incastove. Adesso le cambieda, la folla. Parlo a finire col progetto chi? A lavorare anche a fare agosto. Eh, che razza d'un sciocchè. Aspetta, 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 che pensi a me? Dai la, Furio. E se per non la vera, come vuoi che ne sappia lui? Alla niente un po' il timbre? Eh, vabbè. Io ho capito. Furio. Ho capito, ho capito. Eh. Ma se scantare anche lui. Eh, se vede malundi.